Qualche momento di tensione, ma fortunatamente nessuno scontro degno di nota oggi a Venezia. Erano più di 200 gli anarchici attesi, ma forse anche complici controlli preventivi si sono presentati in meno della metà. Manifestazione di solidarietà per Alfredo Cospito e Juan Antonio Sorace Fernandez, accusato di essere l'esecutore materiale dell'attentato alla sede della Lega di Treviso nel 2018, ma anche slogan contro i vaccini e la gestione del Covid da parte di alcuni Novax presenti alla manifestazione. I manifestanti si erano dati appuntamento alle 15 in campo Santa Margherita, che dopo l'ordinanza del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro è stato blindato da agenti della polizia, carabinieri e guardia di finanza in assetto antisommossa. Ma la manifestazione si è tenuta a qualche centinaio di metri di distanza nel Sestriere di San Polo, di fronte alla chiesa della parrocchia Santa Maria Gloriosa dei Frari. I manifestanti sono stati accerchiati dagli agenti provocando qualche tafferuglio quando qualcuno di loro ha provato a uscire dalla zona. Dopo circa un'ora di slogan, cori e discorsi contro il 41 bis e manifestazioni di solidarietà a Sorace, i manifestanti hanno sfilato tra le calli veneziane scortati dalle forze dell'ordine fino all'arrivo a Piazzale Roma dove, circa dopo mezz'ora, si sono dispersi. Quasi 500 gli agenti tra polizia, carabinieri e guardie di finanza che hanno pattugliato da ieri la stazione di Venezia Santa Lucia dove è stato formato un vero e proprio cordone di sicurezza, Piazzale Roma e tutte le zone sensibili della città lagunare. Ogni ponte e calle che dagli ingressi della città portava alla zona della manifestazione era presidiato. Una decina le persone fermate e tra loro pare esserci anche qualche anarchico proveniente dall'estero. La tensione rimane comunque alta. Martedì nell'aula bunker del Tribunale di Mestre si terrà il processo d'appello a Sorace, con altre possibili manifestazioni di solidarietà da parte degli anarchici.